Silvia, rimembri ancora quel tempo della tua vita mortale, quando beltà splendea negli occhi tuoi ridenti e fuggitivi, e tu, lieta e pensosa, il limitar di gioventù salivi? Sonavan le quiete stanze, le vie d'intorno, al tuo perpetuo canto, allor che all'opre femminile intenta sedevi, quasi contenta di quel vago avvenir che in mente avevi. Era il maggio odoroso e tu solevi così menare il giorno. Io, gli studi leggiadri talor, lasciando le sudate carte, ove il tempo mio primo, e di me si spendea la miglior parte. D'in sui veroni del paterno ostello, porgea gli orecchi al son della tua voce. Ed alla man veloce, che percorrea la faticosa tela, mirava il ciel sereno, le vie dorate gli orti, e quindi il mar da lungi, e quindi il monte. Lingua mortal non dice quel ch'io sentiva in seno. Che pensieri soavi, che speranze, che corio, Silvia mia, quale allor ci apparia la vita umana e il fato. Quando sovviemmi di cotanta speme, un affetto mi preme, acerbo e sconsolato, e tornami a doler di mia sventura. O natura, perché non rendi poi quel che prometti allor? Perché di tanto inganni, figli tuoi? Tu pria che l'erbe inaridisse il verno, da chiuso morbo combattuta e vinta, per ivio tenerella, e non vedevi il fior degli anni tuoi. Non ti molcea il core, la dolce lode or delle negre chiome, or degli sguardi innamorati e schivi, né teco le compagne e di festivi ragionavan d'amore. Anche peria fra poco la speranza mia dolce, agli anni miei anche negaro i fati la giovinezza. Ahi, come passata sei, cara compagna dell'età mia nuova, mia lacrimata speme. Questo è quel mondo? Questi diletti, l'amor, l'opre, gli eventi, onde cotanto ragionammo insieme? Questa la sorte delle umane genti? All'apparir del vero, tu, misera, cadesti, e con la mano la fredda morte ed una tomba ignuda mostravi di lontano. A Silvia, Giacomo Leopardi.